al biliardo anche questa sera sono andato in periferia squallida silenziosa senza vento rara di luci di anime e di sogni tutto a quiete sporca lungo le strade pallide incerte in cui mi sono perduto pieno di solitudine ormai non vivo altra vita che me stesso se alzo gli occhi non vedo più il cielo che mi sovrasta e ieri sera al biliardo ho colpito la luna e abbattuto un castello di stelle commento finché frequenterai la forma pensiero del biliardo non ti accorgerai che il cielo continua a sovrastarti